Giacinto In zefiro ogni suave spiro E un'onda roboante di cieca gelosia Spalancando porte serrate d'annale indifferenza Rende in cocci i cristallini sensi Così, sperso, l'ignaro Giacinto Non vide mai del nostro viaggio Scorci d'acqua e lente Salutò, mesto, e sprofondò in quello stesso gorgo In cui io stesso annegai Grazie